Cari, low life, low life, bentornati cari e bentornati in questo spazio super safe. Si, stavo canticchiando una canzone che ormai si sente ovunque nell'universo di uno degli artisti più eclettici della storia. Io, Blood, ma ogni modo sono qui per aiutarvi a prendere sonno, infatti vi fornirò dei tingles, quindi privitini lungo la schiena attraverso dei baci che vi manterrò. E anche attraverso la buonanotte che vi dirò, pertanto trovate una posizione confortevole a letto e iniziate questa terapia del sonno. Non ci starò molto, ma ascoltate, pertanto, buonanotte. Buonanotte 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 E un'altra volta Buonanotte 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 La buonanotte crea proprio quello stimolo incredibile per sentirsi al sicuro, anche che pace lo sono. Buonanotte, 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 e ancora tanta buonanotte per te. Ti ci vuole a fine giornata un rilassamento totale e definitivo, quindi buonanotte, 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 buonanotte. Perchè non dirlo like in inglese? Buonanotte, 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 buonanotte. Buonanotte e Non ti senti proprio in una zona di comfort estremo, per questa sera niente trigger super esplosivi, ma semplicemente delle coccole per te, per aiutarti a prendere sonno. Buona notte, buona notte, buona notte, buona notte, have a goodnight, goodnight, and goodnight, Buenas noches, buonas noches, e buonas noches, Perché comunque alla fine la buonanotte può aiutare in tutte le lingue. Buonanotte, buonanotte, buonanotte. Buonanotte, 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 buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, stai sentendo il formico lì, immagino. Buonanotte, buonanotte, buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Questi non è mai male e neanche troppo scontata. Sei piombato esattamente nella comfort zone. Pertanto, buonanotte. Buonanotte, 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 buonanotte. Buonanotte. E ancora, buonanotte. Trova il tuo relax attraverso la buonanotte che ti auguro. dunque, buonanotte, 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 buonanotte Buonanotte. Buonanotte. Sì, lo so che stai sentendo il formicolio. E questi baci te li dedico sempre per poter dormire al meglio. Buonanotte. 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 Buonanotte caro. Buonanotte cara. E ancora buonanotte. Con questi hand moments come plus, diciamo che poi si crea un ambiente molto soft. Buonanotte. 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 buonanotte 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 Buonanotte, buonanotte, ti auguro fiammente di dormire bene e rilassare la mente. Buonanotte, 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 e ancora buonanotte. E dai passi, ce ne premiamo, non credo proprio. Buonanotte, buonanotte, buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, che ormai si lega col movimento delle mani. Buonanotte, buonanotte, buonanotte. Buonanotte, e ancora buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, e abbi un buon risveglio domani. Mi raccomando, domani spacca qualunque cosa tu debba fare. Buonanotte, buonanotte. Buonanotte, buonanotte. buonanotte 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 have a good night and sleep well non dimenticare di dormire bene alla grande buonanotte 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 Buonanotte, rilassati nella tua comfort zone e senti i brividi lungo la schiena. Buonanotte, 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 have a good night. buonanotte buonanotte